via, diamo, cartello sinistra 4, tieni e zebra destra 3, attenzione sporca per destra 4 in attenzione acqua, destra 3, sporca scende 3, sporca scende, 60, re destra 3 meno, 3 meno re e sinistra 3 lunga, fine secondo re chiude 2, fine secondo re chiude 2 sotto bene dalla tua, per destra 3 e subito sinistra 3, attenzione, re e subito sinistra 3, attenzione 60, destra 3 meno lunga lunga, le piante apre 4 apre 4, 70, non andare sullo sporco, sinistra 4 lunga, il paletto chiude per, su dosso destra 4 lunga lunga al cartello sinistra 3, per al cartello sinistra 3 più più tieni e subito attenzione destra 2, no sporca, non tagliare, sporca, sotto bene ma non tagliare ok, in acqua sinistra 2, in sinistra 2 ancora, in acqua sinistra 2 più per, accenno destra, attenzione, acqua sinistra 2 subito, attenzione, sinistra 2 qua e destra 2, non esagerare, via 200 e dopo, via, apriti via si è per il, si è per il, destra 3 più più, in attenzione subito, sinistra 3 meno meno destra 3 più più, subito, sinistra 3 meno meno 60, destra 4 meno meno per alla pianta, destra 3, 3, 100 accenno sinistro 100, attenzione che si scende, al cartello sinistra 3 più scende, attenzione attenzione che si scende, calmate per al rail, accenno sinistra, attenzione, frena, tornante destro poca leva vai ok, in, ringhiera, accenno sinistro, e destra 4, 40 attenzione, ringhiera, giallo, frena, sinistra 3, 3, 3 per accenno destro, e accenno sinistro, via 80 alla roccia, frena, accenno destro, frena, accenno destro, accenno sinistro e, sì, alla roccia destra 3, 3, 3 lunga lunga, chiude intornante sinistro, poca leva vai ok, 40, sinistra 3 più lunga e subito, accenno destro 80, al giallo, accenno destro attenzione, diventa destra 4 e subito, attenzione, sinistra 3 lunga 3 lunga, per destra 3, 3, fa che sono dei 3, eh 3 doppia, e subito 3, sinistra 3 sinistra 3 meno meno e subito destra 3 meno in sinistra 3 in destra 3, 40, per accenno sinistro e, stai largo, tornante destro, poca leva via eh, 200, stai a sinistra stai a sinistra, eh al verde, accenno destro, doppio, sporco in attenzione, sinistra 3 sinistra 3, al bianco, sinistra 3 poi via 60 a rovescio, accenno destro, 60 per al giallo, accenno destro, 40 molta attenzione, sporca frena a destra 3, lunghina oh, non c'è più il cambio mi ha spaccato si è spaccata la leva si è svitata si è spaccata proprio provi a dire, si è spaccata? si è spaccata no c'è più il cambio Grazie a tutti.